Pensi di essere al sicuro quando ordini del pesce in un ristorante sul mare? A Cagliari un controllo tappeto ha portato a un sequestro enorme, 186 kg di prodotti ittici senza etichetta. Ma la vera sorpresa, quella che fa più rabbia, è la scoperta fatta in un locale del Poetto. Un segreto che riguarda la salute di tutti noi. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Negli ultimi 10 giorni la Guardia Costiera di Cagliari insieme ai tecnici dell'ASL ha fatto controlli a tappeto su ristoranti, pescherie e mercati della città. E quello che hanno trovato è francamente disgustoso. Partiamo dal ristorante orientale in zona Largo Gallo Felice. 75 kg di tonno, salmone e mazzancole nelle celle frigorifere completamente senza tracciabilità. Significa che nessuno sapeva da dove venisse quel pesce, quando era stato pescato e come era stato trasportato. Roba che finiva nei piatti dei clienti senza nessuna garanzia sulla sicurezza. Ma il caso più grave è quello del ristorante sul lungomare tra Cagliari e Quartu. Qui non si trattava solo di pesce senza documenti. 104 kg di prodotto ittico di origine sconosciuta, ma soprattutto violazioni gravissime dei protocolli igienico-sanitari. I tecnici dell'ASL hanno trovato alimenti conservati male, bevande tenute in condizioni igieniche inadeguate e soprattutto il mancato rispetto delle procedure HACCP, quelle regole fondamentali che dovrebbero garantire che il cibo che mangiamo sia sicuro. Quando ordini un piatto di pesce crudo, una torta di tonno o delle sushi, ti fidi che sia tutto a posto. Ma se quel pesce è conservato male, se non rispetta la catena del freddo, se non sappiamo nemmeno da dove viene, rischiamo intossicazioni alimentari che possono diventare anche gravi. E non finisce qui. Al mercato all'aperto hanno beccato un venditore ambulante con molluschi bivalvi senza tracciabilità e bottarga sottovuoto completamente priva di etichettatura. 7 kg di prodotto che finiva direttamente sulle tavole dei calaritani senza nessun controllo. Il bilancio è pesante. 186 kg di prodotti ittici sequestrati e 6.500 euro di multe. Ma la cosa più preoccupante è che questi non sono solo i controlli di 10 giorni. Quanta altra roba del genere circola tutti i giorni nei nostri piatti? La Guardia Costiera ha annunciato che i controlli continueranno in modo ancora più capillare, perché è chiaro che il problema è molto più diffuso di quanto si potesse immaginare. Ma al di là dei sequestri, la vera domanda è un'altra. Questo blitz ha scoperchiato una realtà preoccupante. E se questo è quello che trovano quando cercano, cosa succede quando invece non cercano? La vera paura non è il pesce sequestrato oggi, ma tutto quello che ieri e forse anche domani è riuscito alla franca, finendo tranquillamente nei nostri piatti. Se anche tu pensi che abbiamo il diritto di sapere cosa finisce nei nostri piatti, lascia un like, raccontami nei commenti se hai mai avuto esperienze sospette in qualche ristorante e iscriviti per seguire anche altri controlli che proteggono la nostra salute alimentare in Sardegna. Grazie per il tuo tempo e passi una felice giornata.